di sera pronti coi gatti guardate che gattoni gattari già schierati vai Sofi io però così mi sposto a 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 prova inclinarlo dall'altro verso inclinalo verso sinistra che non c'è le fascette gira dal contrario oi taglia ragazzi a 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 facciamo fumare le canne stasera ricordiamo che li prendono anche a bombarda di giorno si pesca a bombarda bianca la bombarda a zero a pescare lungo in mezzo al lago con i vermi un metro di terminale a galla di sera invece si pesca sotto riva a fondo a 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